pace non cerco guerra non sopporto tranquillo e solo vo nel mondo in sogno pieno di canti soffocati agogno la nebbia ed il silenzio in un gran porto in un gran porto pien di vele lievi pronte a salpar per l'orizzonte azzurro dolci ondulando mentre che il sussurro del vento passa con accordi brevi e quegli accordi il vento se li porta lontani sopra il mare sconosciuto sogno la vita è triste ed io son solo o quando o quando in un mattino ardente l'anima mia si sveglierà nel sole nel sole eterno libera e fremente